Eccoci, benvenute e benvenuti a questo nostro Focus, l'appuntamento quotidiano che vuole approfondire un po' i fatti di cronaca e soprattutto la cura della nostra redazione giornalistica. Oggi vi raccontiamo la storia di Valentina Milluzzo che a 32 anni aveva coronato il suo sogno, una gravidanza, 2 gemelli, ed era alla 17ª settimana quando durante una visita di controllo dal ginecologo le è stato appunto annunciato che c'era qualche problema. Valentina si ricovera immediatamente alla Cannizzaro di Catania e da qui arriva e comincia il suo calvario che ricostruiamo in questo servizio del nostro Francesco Triolo. 3 medici assolti e 4 condannati a 6 mesi ciascuno per omicidio colposo con pena sospesa è la sentenza della terza sezione del Tribunale Penale Monocratico di Catania per il processo a carico di 7 medici del reparto di ginecologia ed ostetricia dell'ospedale Cannizzaro per la morte di Valentina Milluzzo, la 32enne alla 19ª settimana di gravidanza, deceduta il 16 ottobre 2016 dopo aver perso con altrettanti aborti i 2 gemelli che aspettava dopo una fecondazione assistita. Assolti con la formula perché il fatto non sussiste il primario Paolo Scollo, il medico del reparto Andrea Benedetto Di Stefano e l'anestesista Francesco Paolo Cavallaro, condannati a 6 mesi di reclusione ciascuno i medici Silvana Campione, Giuseppe Maria Alberto Calvo, Alessandra Coffaro e Vincenzo Filippello, in servizio nel reparto in sala parte avvicendatisi nei turni di guardia tra il 15 e il 16 ottobre del 2016. Il Tribunale ha disposto anche il pagamento di una provvisionale di 30.000 euro alla sorella della vittima, Angela Maria Milluzzo, che si era costituita parte civile. Secondo l'accusa, in concorso e cooperazione tra loro, cagionavano con colpa il decesso della gestante, ricoverata per minaccia d'aborto in gravidanza gemellare bicoriale. Tra le varie accuse, la procura contesta ai medici colpa professionale per imprudenza, negligenza ed imperizia, in particolare nella mancata attuazione di una terapia antibiotica adeguata sia il 14 che il 15 ottobre. Tutti eventi che, sostiene la procura di Catania, avrebbero determinato il trasmutare della sepsi in shock settico irreversibile con conseguente insufficienza multiorgano e coagulazione intravascolare disseminata che hanno causato il decesso della paziente. Nel processo non si contestava il fatto che i medici sono obiettori di coscienza. Del caso si occupò anche il Ministero della Salute che inviò degli ispettori all'ospedale Cannizzaro. Questo dunque per ripercorrere quello che è stato, qualche notizia in più e soprattutto novità in più arrivano oggi perché la Corte di Cassazione ha annullato con rinvio alla Corte d'Appello Civile la sentenza di assoluzione appunto nel processo che vede imputati 4 medici del reparto di ostetricia e ginecologia del Cannizzaro di Catania. Noi oggi questo pomeriggio ovviamente non siamo in un'aula di tribunale, non faremo processi, ma cerchiamo invece di approfondire qual è stata questa storia anche per dare così un segnale a chi volesse anche dare testimonianza di quelle che sono le condizioni e la situazione per quanto riguarda i fenomeni abusivi proprio in campo ginecologico. Lo facciamo oggi e do veramente il benvenuto e ringrazio Salvatore Milluzzo che è il papà di Valentina. Grazie per essere con noi questo pomeriggio. Mi sente? Io non la sento. Ecco, grazie. E con lui anche do il benvenuto a Giorgia Landolfo che è una giornalista, una collega, dunque grazie per essere qui con noi, grazie soprattutto perché la tua è stata anche una ricerca puntigliosa, attenta, che hai voluto poi così assemblare e mettere in un libro che è Senza spegnere la voce. Poi ce ne parlerai, trai spunto da questa vicenda dolorosissima. Salvatore Milluzzo, io chiedo a lei innanzitutto, ovviamente sono ferite che come sempre non si rimarginano, ma che comunque la vicenda giudiziaria va avanti da 9 anni, 9 lunghissimi anni. Lunghissimo e doloroso calvario, però lo dovevamo a Valentina, perché Valentina nel sonno mi fa dire papà, guarda, voglio giustizia, io sto bene papà, però voglio giustizia, perché mi potevano salvare e non l'hanno fatto, mi hanno fatto morire, per cui voglio giustizia. E poi per un altro motivo, se Valentina non torna, dopo 9 anni anche di calvario non torna, però l'abbiamo fatto affinché nessun'altra giovane donna andando in ospedale deve perdere la vita per
negligenza, imprudenza dei medici. Non è giusto, solo per questo. Siamo stati aiutati a pubblicare tutto questo da Giorgio Landolfo col suo libro, dalla dottoressa Canitano a Roma, perché ha fatto teatro, cose per Valentina, proprio per fare sapere quello che a mia figlia è successo e non doveva succedere. Perché si deve sapere che Valentina è andata in ospedale per non perdere i bambini, non soffriva, non aveva nessuna patologia. Il ginecologo l'ha mandata in ospedale solo per riposarsi e non fare movimenti assurdi, stare a letto per quella leggera apertura del collo del utero. Però Valentina, l'unica cosa che gli dicevano, non si alzi, stia a letto con le gambe in aria, però nessuno la controllava. Ora una donna che ha un'apertura dell'utero che affetta soprattutto due gemelline va monitorata, va controllata, mentre Valentina, la colpa dei medici è stata ignorata completamente. E poi il giorno 5 ottobre, quando stava proprio male e l'hanno portata giù in sala parto, i medici ci hanno detto che già uno dei due gemellini era in vaccino. Allora io ho detto, allora per evitare questa sofferenza, visto che già una era la femminista, è perduta, facciamola abortire. Mi è stato risposto, non lo possiamo fare perché è proibito, perché obiettori, tutti obiettori in quell'ospedale. E poi l'hanno riportata su e poi per 17 giorni sempre ignorata, nessun controllo, nessuna ecografia, nessuna cosa, soffriva, ma noi pensavamo solo che per abortire che sta soffrendo, non potevamo mai pensare che in ospedale mia figlia avesse preso un'infezione, la septicemia, inimmaginabile. Il 10 poi che hanno fatto il tampone, dove evidentemente l'infezione si vede, ma non l'hanno accettato, non l'hanno letto, l'hanno accantonato. E Valentina continuava a essere ignorata e la mattina del film mia figlia è stata molto male, molto male. Signor Miluzzo, io le chiedo di ricordare brevemente cosa le diceva Valentina. Lo so che sono ferite che si riaprono, però in quei giorni voi sicuramente eravate presenti in ospedale, insomma l'assistevate. Cosa vi diceva? Anche lei chiedeva ai medici? Valentina era concentrata si teneva a questo fatto, aveva rifiutato anche la carriera, voleva andare a Milano per fare il dottorato e passare già responsabile della filiale, però la sua priorità era i bambini, cioè portare avanti questa gravidanza. Invece soffriva, non scendeva nemmeno dal letto proprio, soffriva per portare avanti questa gravidanza. Questo mi diceva papà, sono forte papà, non ti preoccupare, vado avanti. Però anche lei ignorava di avere l'infezione. Lei pensava che era per il parto, Poi il 15, quando proprio stava male, mi ha detto papà, sto proprio male. Ho chiamato l'infermiere, gli dico faccia qualcosa. Io non ti posso dire niente, non ti posso dire niente se non me lo dice il medico. Chiami il medico, dici non ci sono medici. Come non ci sono medici? E lì io ho sbagliato, io lì dovevo chiamare i carabinieri, ho sbagliato. Vabbè, Poi hanno chiamato la dottoressa che era sotto in sala parto e gli ha anticipato, perché la febbre non si passava, l'antibiotico che doveva prendere la sera. Però non è successo niente, continuava poi alle 2:30, noi tutti, aiutando l'infermiera, l'abbiamo portata sotto perché il reparto non poteva stare, aumentava la sua sofferenza, ma noi sempre convinti che si trattava dell'aborto. Non potevamo mai immaginare che avesse la septicemia in un ospedale, lo dovevano sapere loro, medici. certo. Valentina è stata tutto il pomeriggio in sala parto sotto. Mia moglie, vedendo uno dei medici, un infermiere che era, ha detto ma mia figlia non si facevano entrare. Dice no signora, non si preoccupi, è una colica renale, che è cosa assurda. Questo ci ha dimostrato che questa dottoressa non l'aveva nemmeno guardata, una colica renale, tant'è che poi il medico che è venuto dopo alle 20, che ebbe la consegna di Valentina,
gli ebbero a dire pure è una colica renale, ma il medico non si è convinto di come la febbre a 39 è fatta, la mascherina non può essere. E poi in tribunale ha dichiarato questo medico: io sono stato messo fuori via dalla mia collega, tant'è che ho dato sì l'antibiotico, ma non quello per la tossicomia, ho dato un antibiotico messo, così, messo, finché Valentina poi, insomma, dalla Certo. setticentina è passato allo shock settico e poi è successo quello che non doveva succedere, poi tutto il teatrino fatto in questi 9 anni per quel tampone, che non c'erano, lo abbiamo visto, anche se poi il responsabile del laboratorio analisi va a dire: guardate ai colleghi che è andato tutto regolare in quei giorni, gli effetti sono partiti e sono arrivati, quindi non c'è di dire non è arrivato. Ancora di più, il primario, il dottore Spolle, va a dire a Rai 1, noi presenti a Roma in redazione, ebbe a dire: la procura nel sequestrare la documentazione non ha trovato il tampone solo perché l'avevamo spostato in direzione sanitaria in occasione della visita degli ispettori mandati dal Ministero. Quindi li ha smentiti loro stessi, comunque un teatrino assurdo che non va certo onore né alla categoria dei medici né una cosa proprio vergognosa. Assolutamente. Abbiamo sofferto, certo. Però in primo grado abbiamo trovato una giudice, una donna. Le donne sono più sensibili, mi è stato sempre detto questa cosa, che veramente ha dato una sentenza di condanna a questi medici dopo 6 anni, per una sentenza fatta in maniera proprio certosina, 6 anni, scrupolosa questa dottoressa, veramente, a cui veramente do grazie, veramente. E poi hanno mentito tutti, per cui ho applicato le leggi e li ho condannati. Ed eravamo tutti, diciamo, mia figlia non tornava, però ci avevamo dato giustizia. Ma la condanna data a questi mesi era ridicola, 6 mesi. Cioè, avete fatto morire 3 esseri umani, 6 mesi, che noi pensavamo si chiude qua. Invece questi medici hanno addirittura chiesto la causa perché andasse in secondo grado, in appello dove tutto sembrava proprio verso la conferma. Avevamo già assistito a cose vergognose come un giorno venne una infermiera a dichiarare, a fare una sorta di dichiarazione, a dire cose assurde, che nella stessa seduta venne smentita dalle altre colleghe infermiere, proprio una cosa vergognosa, oppure come l'inserimento di un'analisi falsa, va bene, per dire che Valentina stava bene, è stata una cosa che è precipitata solo nelle ultime ore. Certo, quindi insomma, ma poi il medico, non faccio il nome, il medico che alle 8 poi prese in consegna, veramente questo dimostrò, tanto che venne poi ascoltato dalla giudice che dimostrava 20 metri e per dire quelle analisi non possono essere di Valentina. Abbiamo assistito, dottoressa, abbiamo assistito a cose assurde, a falsità, proprio per non dire la verità. Valentina è una ragazza di 32 anni che è continuata a dire menzogne, a dire falsità per fare soffrire la famiglia. In appello sembrava tutto andare verso la conferma, poi all'improvviso abbiamo assistito a un atteggiamento diverso, i magistrati sono comportati in maniera diversa. Ci siamo chiesti: ma che cosa sta succedendo? La fermo un attimo, signor Milluzzo, la fermo un attimo solo, la fermo un secondo solo. Il suo racconto non l'ho interrotta fino a questo momento perché capisco che ripercorrere insomma, tutte queste fasi che sono molto dolorose, comprendo benissimo. Però chiedevo a Giorgia Landolfo, ti sei documentata, ci sono tantissimi punti oscuri di tutta questo racconto così dettagliato, così puntuale, no? del papà, di un genitore comunque che segue l'iter appunto della figlia, l'iter che poi sappiamo com'è finito, quindi non solo della figlia, di questi anche 2 gemelli che c'erano, che stavano per nascere, insomma.
Quali sono secondo te appunto, i nodi ancora da sciogliere in questa vicenda? Allora, buon pomeriggio a tutti e a tutte. Io mi sono avvicinata a questa storia da cronista e poi ho deciso di dedicare un intero progetto editoriale. Ho studiato tutte le carte processuali, le perizie, i dati dell'autopsia. Credo che il nodo da sciogliere sia nel diritto di scelta che è stato barbaramente sottratto a Valentina Milluzzo. A Valentina Milluzzo è stata tolta la possibilità di ricevere informazioni chiare sulla sua salute e scegliere quello che poteva essere la sua cura. E la sua cura probabilmente sarebbe stata l'aborto terapeutico. Ma Valentina non lo sapevano neanche i suoi familiari. E quindi quello che è stato sottratto ed è il nodo di questa vicenda sono le informazioni sul suo corpo. Valentina non voleva rinunciare alla sua vita. Non era in ospedale per abortire, era in ospedale per proteggere questa gravidanza, ma è importante dire che prima delle 24 settimane di gestazione un feto non ha speranze di nascere. Certo. Per cui io preferisco sempre parlare di feti e non di bambini. La narrazione che abbiamo ricevuto, anche mediatica, sul caso Milluzzo mette al centro la maternità. E qui il tema non è la maternità, qui il tema è il diritto alla salute. Tu più volte hai parlato di violenza ostetrica, no? Come questi fenomeni, questi trattamenti abusanti proprio in queste situazioni. Sì, allora ogni volta che una paziente non ha la possibilità di scegliere liberamente sulla propria salute e sulla propria vita, subisce violenza ostetrica. Ma così come dici bene, tutti i trattamenti negligenti, abusanti, la ridicolizzazione della paziente oppure la normalizzazione del dolore, il mancato ascolto, ma anche la mancata comunicazione su ciò che sta avvenendo sul corpo della paziente rientra nell'ambito della violenza ostetrica. Assolutamente. Salvatore Milluzzo, le chiedo ancora, in quei giorni ovviamente voi avevate anche richiesto l'intervento di medici, insomma Valentina comunque quando è stata in ospedale, non dico nella fase finale ma all'inizio, stava insomma la sua salute, la sua condizione era accettabile, era di normalità, lei insomma parlava con voi, vi raccontava insomma anche cosa viveva in quel momento, no? Le sue preoccupazioni ma anche il suo stato di salute. Sì, sicuramente, era tranquillo, credo solo che aveva dolore, la sofferenza perché immaginava che stesse per abortire ogni volta che ci venivano quei dolori, come il 5, lei venne ricoverata il 29 settembre, il 5 ottobre ebbe quei dolori quando la portarono sotto e abbiamo visto che già un rete era in vagina. E secondo me il primo grosso errore fu allora, perché se a Valentina l'avessero fatto abortire, il 5 Valentina sarebbe con noi, tranquillamente. Aver negato l'aborto o la dovevano almeno informare, parlare delle conseguenze che poteva avere, mentre no, era proibito, non la potevano fare abortire per il loro credo, se le vedono loro e l'hanno riportata sopra. Si è calmato un po' Valentino, sempre con dolori, 2 giorni, andava, fino a quando la cosa è precipitata per il film. Quando non c'era il medico che aveva abbandonato l'ospedale, ha detto dall'infermiera, va bene, per cui io sempre, questa è la mia grande colpa di non aver chiamato allora i carabinieri, perché un medico doveva sfondare con i carabinieri, e un medico come ebbero a dire tante volte in televisione, anche un medico di servizio, un medico di campagna, osservando Valentina l'avrebbe ricoverato e sarebbe fatto che c'era un'infezione, va bene, avrebbero salvato le vite di Valentina.
mentre lì è stata in ospedale ignorata, cioè una cosa assurda, non dovrebbe succedere. Non dobbiamo avere più Valentine, non ce ne devono essere più, non è giusto che altri genitori devono soffrire come noi altri. Certo, Un assolutamente. calvario di 9 anni non lo auguro a nessuno. Assolutamente. E poi le Assolutamente. falsità, le assurdità a cui abbiamo assistito, che è assurdo. Il buon Dio finalmente ci ha dato un po' di giustizia, perché dopo la sentenza della Corte d'Appello di Catania veramente avevamo questo le speranze, però grazie all'avvocato che è stato forte, che mi diceva sempre: non devi preoccupare perché in Cassazione la vinceremo, questa sentenza è una porcheria, in Cassazione la strapperanno, perché è assurdo, è incredibile quello che hanno fatto questi giudici. Cioè, mi rifiuto di credere che dei giudici abbiano potuto scrivere una sentenza del genere, ribaltando una sentenza certosina fatta da una signora giudice veramente. Certo, Fortunatamente in Italia ancora esistono i buoni giudici, ci sono, non sono tutti da scattare. Infatti, Ce ne sono buoni giudici e dobbiamo credere alla buona giustizia, perché certi messaggi fanno credere che se vuoi giustizia fatela con le tue mani. Noi siamo credenti, non accettiamo nemmeno questo, però ci sono dei buoni giudici che fanno giustizia e ci dobbiamo credere, come hanno fatto ora con mia figlia. Abbiamo sofferto, questo era una casa, come dicono tutti, doveva durare pochi mesi, perché è stato chiaro quello che hanno fatto, che una ragazza senza nessuna patologia entra in ospedale con 2 bambini ed esce in una cassa di legno. Cioè, è assurdo, è assurdo. certo. I giornalisti di tutta Europa sono stati a casa mia, una cosa mi dicevano tutti, la stessa cosa, tutti, ma almeno tutti i medici sono stati sospetti dall'ospedale. E cosa dovevo rispondere io? Che in Italia non funzionano certe cose, che nelle medicine ci sono delle lacune intense. Cioè, non so cosa pensare, cosa dire. Cioè, non devono succedere queste cose. Assolutamente. Spero che non succeda nessuna Valentina più. Nessuna Valentina. Giorgia Landolfo, nessuna Valentina, dice il signor Milluzzo. Interruzione volontaria di gravidanza, interruzione terapeutica, no? Della gravidanza. Questa è una differenza sostanziale, soprattutto anche l'obiezione, no, di coscienza che si fa sul discorso appunto dell'interruzione di gravidanza. Anche questo ha pesato enormemente in questo caso, come in tantissimi altri casi. Io credo che il principale deterrente all'aborto sia nel nostro paese l'obiezione di coscienza, nonostante l'obiezione di coscienza decade nel momento in cui la paziente è in pericolo di vita. Siamo in una regione che ha l'81,5% di obiettori di coscienza, e quello che conta il signor Milluzzo purtroppo esiste in tanti altri ospedali dell'isola e del paese, ovvero interi reparti con solo ginecologi obiettori di coscienza e un non obiettore gettonista, un medico esterno, che 1 o 2 volte alla settimana eroga il servizio previsto dalla legge 194. Sì. Questo purtroppo non basta, questo rende l'aborto, che sia volontario o terapeutico, un percorso ad ostacoli per le donne. Assolutamente, certo. A Catania città non esiste il servizio di aborto farmacologico, ad esempio. Esiste solo ad Acireale, molto spesso le liste d'attesa sono pienissime, quello è un servizio necessario. L'aborto farmacologico è definito dal Ministero la modalità più sicura per abortire per le prime settimane di gravidanza, eppure in città questo servizio non esiste. Le donne si devono rivolgere all'ospedale di Acireale, che appunto è molto spesso saturo, e fanno i chilometri, arrivano fino a Modica, fino a Piazza Ermerina per abortire. Infatti questo è un altro diciamo, problema che è proprio dentro il problema, nel senso che anche questa è una difficoltà che si va ad aggiungere alla difficoltà dell'aborto, che poi è sempre un evento traumatico, che si scelga o sia terapeutico o no, e insomma per la donna, soprattutto per la donna. Noi ci fermiamo soltanto un pochissimo e poi ritorniamo di nuovo in studio.
Ci restano veramente pochi minuti, prima di chiudere vorrei dare la parola a lei, Salvatore Milluzzo. Lei l'ha già detto prima, ma comunque penso che forse la cosa più importante è la testimonianza in questo caso, perché lei dice Valentina non c'è più, non potrà più tornare, però è importante denunciare. Allora le chiedo veramente questi pochi ultimi minuti, magari se vuole dire qualcosa e aggiungere qualcosa. Beh, io vi dico, perché voglio dire solo questo, a tutte le giovani donne che vanno in ospedale, le donne di mia figlia che devono partorire, devono chiedere, devono fare delle domande, devono sapere quello che può succedere se si abortisce, se non si abortisce, devono essere informate di tutto e poi devono decidere loro quello che devono fare. Che dico ai medici di essere più umani, cioè di non trascurare, non siamo numeri, siamo esseri umani. Quando si va in ospedale si devono attenzionare. Mia figlia l'hanno ignorata per tutto. Noi siamo stati 17 giorni là e chiedevamo sempre, Valentina, è passato il tuo medico? No. È passato qualche medico? Sì, basta. Tranquillo, stia a riposo, stia a riposo. Solo questo gli dicevo. Certo. Stia a riposo. Certo. Ma una che è in ospedale, la dovete attenzionare. La dovete vedere, la potete... bastava un antibiotico a salvare mia figlia. Accettare che si trattava di septicemia, dare l'antibiotico giusto, Valentina sarebbe in vita. Non è giusto fare morire una giovane donna per un antibiotico non dato, per la trascuratezza di alcuni mesi. Ma con quale coscienza guardate i vostri figli? Anche voi avete dei figli. Anche i vostri figli possono un giorno andare in ospedale, avere bisogno. Ma se trovano medici negliggenti come voi che cosa pensate? Grazie signor, grazie signor Milluzzo. Lei ha detto giustizia per Valentina, noi oggi abbiamo intitolato questo focus proprio così perché per non spegnere una voce. La ringraziamo per la sua testimonianza, ringraziamo anche Giorgia Landolfo, il nostro tempo è finito, io ringrazio anche chi ci ha ascoltato, alla prossima. Grazie a voi altri, grazie.